Torniamo in campo anche con la Serie D, amici di A Tutto Campo, perché dobbiamo parlare dell'ultima giornata di campionato, un'ultima giornata decisiva per il Charlins Muzzane. È praticamente uno spareggio, quello con la Luparense. Ne abbiamo parlato con Massimo Taffarel, sentiamolo. Eccoci qua con Massimo Taffarel che ormai da un po' di anni osserva attentamente la Serie D. Ciao Massimo, come stai? Tutto bene, grazie. Stai meglio del Charlins Muzzane? Adesso il Charles è in un momento non facile. Domenica sarà una partita veramente complicata. Spero di no per loro, però sicuramente è una partita molto molto difficile. Perché è difficile, oltre ai motivi che sappiamo di una stagione disgraziata? No, dico difficile perché non possono più sbagliare, cioè l'ultima partita si sono purtroppo complicati la vita e questa può essere una partita senza dubbio che vale l'intera stagione. Cioè non possono sbagliare, beh, a parte che proprio l'ultima partita, infatti, ripeto, quindi non è che ci sono più, non c'è più tempo, dai. No, certo. Però che partita ti aspetti? La Luparense, che squadra è? Fammi capire che partita dobbiamo aspettarci. Secondo te quali le armi del Charles Muzzane per non sbagliare questo appuntamento decisivo? Allora, sicuramente la Luparense è una squadra importante, come potrebbe essere stata anche il Sarlins. Entrambe hanno fatto un campionato al di sotto delle prospettive iniziali, ma sicuramente domenica sarà una partita difficile per entrambe le squadre, perché se vai a leggere la rosa sia della Luparense che del Sarlin, sono due squadre che a inizio campionato io avrei puntato che potessero arrivare minimo ai playoff, invece si sono trovate in questa situazione qua e quindi domenica sarà una partita complicata per entrambe. Luparense ha anche giocatori importanti che hanno fatto anche categorie superiori come Gabbianelli, lo stesso Calì che è un ex Charlins, Buongiorno, Semenzato che ha giocato con Pordenone, Groaz, portiere friulano che l'altro anno ha vinto campionato a Catania. Insomma, ce n'è tanti giocatori importanti, ma lo stesso vale per il Carlino, perché se vai a vedere anche la rosa del Carlino, cioè ci sono giocatori che dovrebbero essere in una posizione di classifica nettamente migliore, ma purtroppo ormai quel che è stato e domenica non si può sbagliare. Anche se, scusa, guardando la Arriva, classifica, no, scusa, guardando la classifica, la Luparense può anche sbagliare partita, che comunque i play-out li fa. Se vince si salva senza play-out, ma se dovesse anche perdere, comunque la settimana dopo deve rifare il play-out in casa, se non sbaglio. Perché non sì, in penso, casa. adesso classifica alla mano, non penso che nessuna squadra, no, perché il Breno ne ha 34, quindi anche se vince va a 37, quindi secondo me, scusa che finisco, la Luparense deve andare a Carlino per vincere, perché se vince si salva e quindi secondo me deve rischiare. Quindi sarà anche una bella partita, senza dubbio. Senti, il Charles Muzzane arriva da quella brutta sconfitta e dalle dichiarazioni forti di Principalli, non so se le hai sentite. No, sinceramente non le ho sentite, sinceramente no, sinceramente non le ho sentite. Comunque è stata una brutta sconfitta Alla quella fine che ho vista. è stata una brutta sconfitta. Ecco, ma secondo te da cosa, chi può salvare in questo momento il Charles Muzzane? Perché arriviamo al momento in cui secondo me la differenza la possono fare solo ed esclusivamente i giocatori.
perché qua è una stagione in cui in un modo o nell'altro i giocatori sono stati criticati per le loro partite. Lo ha fatto il presidente, lo ha fatto l'allenatore, anche parlato, ad un certo punto lo ha fatto quando c'era lui, insomma, però poi i giocatori sono quelli che vanno in campo e domenica servono loro. A quali giocatori affideresti questa salvezza, Taffa, del Charles Muzzane? Io ti ripeto, la rosa, se vai a vedere i giocatori, cioè sono tutti forti sulla carta, perché sono tutti giocatori che hanno curriculum importanti. Speri sempre che un attaccante possa risolverla e quindi potrebbe essere Fida, Maletic che ha fatto Bussi, campionati no? sempre di alto livello. Com'è, E scusa? Bussi? Anche Bussi? Bussi, ma sono tutti giocatori importanti quelli. E magari domenica potrebbero avere quella zampata per portare 3 punti a Carlino. Invece della Luparense, chi mi segnali? Quali sono i giocatori che in questo finale di campionato hanno ritrovato certezze? Sicuramente le ultime partite stanno facendo molto bene Carlì e Buongiorno. Quelli sono i terminali offensivi, come ho detto prima, Fida, Maletic, Bussi. Però sai che nel calcio non è che la risalgono solamente gli attaccanti, anche magari i centrocampisti che li hanno di livello alto potrebbero fare bene. Quindi adesso farti un nome è un po' complicato. Sicuramente questi giocatori hanno qualcosa di importante, potrebbero risolverla. Chiudo con una ultima domanda. Che sensazioni hai sul Charles Muzzane? Io sono convinto, e lo spero perché sono friulano, dopo non è che tifo né per una né per l'altra, ma io sono convinto che il Carlino, il Charlins, domenica farà una grande partita. Ne sono convinto, anche perché comunque Massimo siamo arrivati alla fine, non si può sbagliare. La Luparense può sbagliare, il Charlins non può più sbagliare. E allora speriamo non sbagli. Grazie Massimo, grazie Grazie a Taffa. voi, grazie a voi. Super, ciao caro. Quando la fai vedere, che così la rivedo. Stasera, Ma la fai in diretta su Telefriuli? su tutto campo. È a tutto campo, scusa. Si la fai in Sì, sì, diretta? no, la metto su Facebook. Ah, ok, ok, ok. Boh. La metto Stasera sulla la mia metti. pagina. Boh, Sì, sì, perfetto. stasera. Grazie. Ciao Taffa, ciao Ciao. ciao. Dopo aver parlato della sfida che attende il Charles Muzzane, andiamo a parlare della salvezza matematica festeggiata dal Chions con Mister Barbieri. Ciao Mister. Ciao Massimo, buongiorno a tutti, buongiorno. Allora, la volata salvezza si è conclusa come meglio si poteva, insomma, mister, con la salvezza in casa, i festeggiamenti in casa con la capolista clodiense, ma diciamo una cosa, poi analizzeremo come è arrivata questa salvezza, ma il dato principale è che il tuo Chions non è mai stato nei play-out. Lo diciamo questo perché non credo sia un dato così scontato e da sottovalutare. Ma sono contento che hai analizzato bene la stagione. Noi forse siamo stati una giornata nei play-out a fine andata, se non sbaglio. Però, ripeto, Okay. in 34 giornate non essere mai entrati tra gli ultimi 6 o esserci stati magari una domenica per una neopromossa, penso sia un risultato più che ottimo e quindi devo solo ringraziare veramente il gruppo di ragazzi della squadra che sono sempre stati uniti, hanno sempre lavorato sapendo le difficoltà, conoscendo magari qualcuno già il campionato. Il grosso blocco della squadra arrivava dall'eccellenza dell'anno scorso, quindi ci sono stati degli alti e bassi, ma come hai detto te, nelle ultime 6 ci siamo rimasti una giornata, quindi alla fine tanto di cappello ai ragazzi. Avete avuto, mister, i
i picchi della stagione, no? Momenti importanti, e poi un paio di bassi, no? Che hanno complicato il percorso nell'ultima parte di stagione. Cosa è successo in quei momenti di crisi, di quelle mini crisi? Ne hai avute due, possiamo dire così? Sì, noi abbiamo avuto un passaggio a vuoto a dicembre con 3 sconfitte consecutive, e poi abbiamo avuto un passaggio a vuoto a marzo con 4 sconfitte consecutive. Cosa è successo? Adesso spiegarlo in 2 parole non è facile. Diciamo che secondo il mio punto di vista e secondo la mia analisi abbiamo avuto un passaggio a vuoto soprattutto a livello mentale, ma perché il grosso della squadra non ha mai fatto questa categoria. È una categoria che non puoi mai avere nessun calo mentale, non la domenica ma anche durante la settimana devi sempre stare sul pezzo, e quindi alla fine qualche giocatore magari ha staccato un attimo a livello mentale, magari anche noi dello staff, qualche situazione non l'abbiamo magari curata bene sul dettaglio o quant'altro. Poi c'è anche da dire che abbiamo trovato in quel periodo magari a degli avversari che andavano a 1000, perché bisogna anche dare il valore all'avversario quando lo incontri, perché noi abbiamo trovato il Campodarsico, il Belluno e il Bassano consecutivamente che venivano da un filotto importante, li abbiamo trovati in piena forma fisica, mentale, e quindi abbiamo perso meritatamente quelle partite. Però io dico sempre dimmi. A un certo punto tu hai avuto il problema Pinton e anche un altro centrocampista, perso, sbaglio. Allora abbiamo perso Pinton, praticamente l'abbiamo perso a Campodarsego, quindi alla 6ª giornata, e poi tutta l'andata abbiamo perso Papa, che era un altro giocatore importante dove avevamo fatto affidamento in mezzo al campo, e Ba ha avuto un periodo a livello personale con dei problemi, e quindi anche lui ha avuto un attimino di difficoltà, e quindi 3 dello stesso reparto siamo andati un attimo in difficoltà proprio a livello di centrocampo, ma non è che un alibi o una scusante, ripeto, è stato quel periodo lì che ci sono state queste vicissitudini, però alla fine la squadra ha sempre avuto la sua identità. Abbiamo perso anche contro squadre più forti, e dove dovevamo vincere, dove dovevamo fare punti, li abbiamo fatti. Quello è stato, secondo me, la forza e il segreto di questo la convinzione di aver centrato la salvezza, perché non abbiamo sbagliato le partite importanti. Montebelluna a parte, che è stato un episodio, abbiamo perso una partita dove era già indirizzato sullo 0-0 da un episodio, ma ci può stare in un arco del campionato. Sì, certo. Ti faccio un altro nome, che è quello di Bolgan, perché a un certo punto, anche nel finale di stagione, ha trovato dei gol importanti. Io credo sia giusto sottolineare comunque chi come lui a un certo punto della sua storia calcistica è tornato indietro. Se è vero che in prima non ci stava, non era neanche scontato che ci stesse in D, secondo me anche abbastanza bene, no? Ma Bolgan è un giocatore che la categoria secondo me può farla. Quest'anno anche a livello mentale si è messo anche lui in discussione, era un banco di prova per lui importante, si è sempre allenato alla grande, ha avuto magari non 34 presenze, non le ha fatte da titolare, però quando è stato chiamato in causa e quando anche a partita in corso è sempre entrato con la testa giusta, determinato, e secondo me, ripeto, Bolgan è un giocatore che questa categoria qua può farla tranquillamente per le doti calcistiche che ha, e anche a livello di maturità si è sempre allenato bene, insomma. Sì, infatti, mi piace sottolineare lui. Mister, ti chiedo questo. Allora, premesso che il mio pensiero è che il Kions fa una buona stagione e che, che secondo me siete stati bravi, perché stiamo vedendo quanto è complicata questa categoria ormai negli anni, è difficile, non si hanno certezze, basta guardare cosa è successo al Charles Muzzane, insomma, no? E che sono dell'idea
che se mai ci sia stata una crisi forte che ti abbia messo in dubbio, ha fatto bene il Chions a non avere dubbi, perché meritavate insieme di andare avanti in un percorso che è iniziato 2 anni fa. Quindi questa storia è giusto che sia finita con te, con questa salvezza, perché la meriti e c'è molto di tuo, secondo me. Però ti chiedo se ti sei mai sentito a un certo punto a rischio, come dire, potrebbe essere che ci separiamo. Ti chiedo a fine stagione se mi dici la verità, ecco. Sì, ma la verità è che io sono stato in discussione assolutamente, perché è normale che un allenatore, quando la propria squadra non fa risultato per 4 partite consecutive, è normale essere in discussione. Ho avuto un confronto con la società, ci siamo parlati, mi hanno chiesto 2 o 3 situazioni inerenti alla squadra. Io ho detto che la squadra, secondo il mio punto di vista, stava bene, non aveva nessun problema, dovevamo solo ritrovare magari un attimo di serenità dopo 4 sconfitte. Siamo andati a San Martino di Luperi, abbiamo vinto, e lì c'è stata la scossa magari mentale di poter andare avanti e concludere la stagione. Come hai detto te, la stagione è difficilissima, è lunghissima e soprattutto mentalmente è un campionato molto molto stressante, ecco. Quindi magari il blocco squadra non aveva questa abitudine di stare così tanto collegato. Venivamo da 2 anni di eccellenza che avevamo vinto entrambi gli anni e potevi gestire magari qualche partita, qualche settimana, avevi un vantaggio cospicuo, gestivi le partite. Quest'anno è cambiato tutto, ma è giusto che io venissi messo in discussione dopo, ripeto, 3-4 sconfitte consecutive. È normale che l'allenatore debba essere messo in discussione. Fortunatamente il presidente mi ha dato fiducia e siamo andati avanti insieme, e quindi alla fine siamo qui a gioire tutti. Il futuro però è lontano da Chions, mister, è troppo presto perché mi parli di questo. Non mi sbilancio, nel senso che veramente dobbiamo ancora finire il campionato ed è giusto, secondo me, per rispetto di tutto e di tutti, terminare la stagione, ma già dalla prossima settimana sicuramente ci troveremo, parleremo in maniera proprio trasparente e serena e sentiamo le loro intenzioni. Io esporrò le mie e valuteremo insieme, però terminiamo la stagione e poi ne parliamo, insomma. Continueresti ancora a Chions? Ti chiedo solo questo. Tu personalmente hai voglia di continuare? Ma sai Massimo, quando fai 3 anni in una squadra e ottieni veramente, secondo me, il massimo, perché anche nel mini torneo delle famose post-Covid delle 12 squadre, noi avevamo vinto con 10 punti di vantaggio sulla seconda, poi abbiamo sbagliato una partita a Gorizia e ci può stare. L'anno scorso non dico che lo abbiamo dominato, però insomma alla fine lo abbiamo strameritato. Quest'anno, come detto prima, abbiamo concluso un'annata secondo me importante, ci siamo salvati, abbiamo raggiunto l'obiettivo che la società mi ha chiesto. Fare meglio di così non lo so, hai capito? Quindi vediamo, non mi sbilancio, però quando raggiungi secondo me il massimo è difficile poi confermarsi ancora, per quanti valori, per quanta squadra forte, per quanta società top, però non è mai facile incastrare sempre tutto. L'abbiamo incastrato per 3 anni, quindi adesso valutiamo insieme, però non è facile, ecco, riconfermarsi ancora. Mister, ultime 2 domande che non riguardano te e il Chions, ma ti chiedo di darmi un parere da fuori. Ti chiedo, guardando al futuro della Serie D, la prima è Charlis Muzzane Luparense. Quanto sei preoccupato o fiducioso per il Charlis Muzzane? Sei più preoccupato o fiducioso per il Charlis Muzzane? Sinceramente, tu hai visto la Luparense, hai battuto il Charlis sempre, quindi un'idea ce l'avrai. Secondo me nella partita secca, che ormai domenica è una partita secca, alla fine vedo meglio il Charlins dal punto di vista fisico, proprio fisico. La Luparense l'ho vista un po' in difficoltà dal punto di vista della tenuta atletica, però dopo subentrano tanti fattori mentali di pressione, cioè questa settimana il Charlins sicuramente avrà una pressione devastante perché si gioca tutto in una partita. La Luparense la stessa cosa, quindi in questo momento ti dico Charlins, ma proprio per un aspetto
prettamente fisico, li ho visti sempre meglio della Luparense dell'ultima partita che ho visto io, che li ho visti abbastanza compassati, ecco. Però questo è un aspetto, ma ce ne sono talmente tanti altri che è difficile dare un pronostico. Certo che se a luglio mi avessero detto ti salvi e dietro di te metti Luparense e Charlins, non l'avrei mai detto. Incredibile. Veramente. E ultima è sul Brian Lignano che è salito in D. Tu l'hai vista questa squadra l'anno scorso e quest'anno ha inserito degli elementi importanti per vincere l'eccellenza. Secondo te questo Brian Lignano, forte della tua esperienza, di cosa ha bisogno per la D? È un altro campionato, è un'altra gestione della Se dovessi dire una cosa assoluta? Sicuramente l'organizzazione a livello della gestione della settimana va cambiata, perché io ho parlato anche con Ale lunedì, ci sentiamo spesso con Mister Moras, quindi il discorso dei 3 allenamenti non è più fattibile, il discorso di fare alla sera sarebbe meglio di no, quindi la gestione settimanale cambia totalmente, la preparazione alla partita durante la settimana è tutta un'altra cosa. Quello è il primo aspetto, poi da valutare logicamente rosa, giocatori, però la gestione settimanale è da dimenticare l'eccellenza, ecco. Mister, grazie, complimenti per questa stagione, questa tua storia Chions, e vedremo cosa accadrà. Intanto manca una partita, buona partita e alla prossima stagione. Ciao Perfetto. Mister. Grazie Massimo, arrivederci a tutti, grazie mille, buona serata. Ringrazio Andrea Barbieri e vi do appuntamento la prossima settimana scoprendo quali saranno i verdetti. Ciao.